Il Duo Pro è uno stimolatore palmare a due canali che possiede tutta la potenza e la tecnologia Globus in una macchina estremamente compatta. Ha una dotazione di 35 programmi per un totale di 180 applicazioni nelle aree sport, fitness, bellezza, rehab e tennis. È la scelta ideale per utenti esigenti che vogliono uno stimolatore sempre con sé. Il Duo Pro ha un design moderno, compatto ed ergonomico. Il display retroilluminato consente una facile scelta dei programmi e la visualizzazione dei parametri della stimolazione. La parte centrale è occupata da una tastiera in gomma per la scelta dei programmi e per la regolazione di intensità sui due canali. La macchina dispone di due canali che possono erogare 100 mA di potenza ciascuno. I due canali possono essere sdoppiati per avere fino a 4 uscite per alcune specifiche applicazioni. Per iniziare la stimolazione dobbiamo selezionare il programma e portare l'intensità della stimolazione al livello voluto. L'applicazione degli elettrostimoli, infatti, generando una contrazione molto potente della muscolatura, produce straordinari effetti allenanti che innalzano rapidamente e in modo duraturo le capacità di prestazione degli atleti. L'area fitness propone una selezione dei migliori programmi di rassodamento, tonificazione e modellamento per disegnare un corpo armonioso ed equilibrato, così come programmi per aumentare forza e massa muscolare. Nell'area estetica si possono trovare molti importanti trattamenti per uomo e donna, per la bellezza di fianchi, gambe, braccia, seno e viso. Quest'area contiene tutti i programmi necessari al trattamento e al recupero dell'ipotrofia post-infortunio, fino a raggiungere il completo ripristino della funzionalità neuromuscolare. Nelle terapie antalgiche, medici e fisioterapisti utilizzano comunemente le correnti TENS per il trattamento del dolore acuto e cronico, sia di tipo muscolare che di tipo articolare. L'applicazione di queste correnti, infatti, promuove il rilascio di endorfine e il blocco del dolore con un immediato effetto antalgico.